Ehi, vabbè, cominciamo sta partita, va? Cazzo bacio. Ups. Ma lui, c'è nessuno qui? Quello muore, quello pure. Ma il cazzo sparano? Sì, lo so, sto camperando adesso, lo smetto. Lui. Niente, lui non muore, è immortale. Lì, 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 c'è qualcuno. Questo è il puntino sulla mappa. Muore. Muore. Sì. Masse. Olè. Olè. Entra in rage, muore, attenzione. No, fail. Bello morire per una minchiatina, che cazzo è sta roba, una macchinina? Infatti, quella mia mira non è che aiuta molto. Attenzione, il rage. Oh, get wrecked. Bitch. Dov'hai, pesciolino? Che spari, oh? Cazzo vedi con quell'arco? Ababbo. Oh, lì. Eh, partito un colpo. Ciao, bello. E muore, però. Vai, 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 cazzo. Olè, tripla. E beh, così. Ecco la cazzata. Olè. Cos'è sta stronzata? Che cazzo l'hanno messa a fare? È come l'RCXD di Black Ops 2. Minchiata. Dai, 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 dai. Non mi sparare, non mi sparare. Il coglionito. Ah, sei morto, stronzo. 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 Ehi, 14-2. No, no, tranquillo, non morire. Tanto... Cazzo, sono i nemici. Sei bobbucca? Bella. E levati, coglione. Comunque, devo dire che questa beta mi sta piacendo, anche se... Non so se comprarlo. Magari aspetterò quando costrò 20€ o 25. E' carino, non è male. Meglio di AV. Piace di più, anche se... L'avevo provato una o due volte nei weekend gratis. Questo. Eeeh, muori. No. Ecco. Sono scarso. Lo so. Comunque, stavo dicendo che... Non è male come gioco, però, vabbè... Non sarà mai a livelli di MV2, MV... Sclero 3. O Black Ops 2, che è il mio preferito. Lì sopra c'è uno. Eh no, zi, non scendo. Bravo, finisci i colpi della... Cazzo, spara, scorreggio. Ecco, l'ho già ucciso. Annotare la mia super mira che fa cagare. Poi, su Black Ops, anzi, su Call of Duty, vige una strana legge. Tu, quando miri lì, non passa mai un nemico. Che cazzo è... Vaffanculo. Quando invece non miri... Passa tutta la gente. Ovvio. Che cazzo era? Dov'è? Uy. Mischero. Ah, è là sopra. Merda. Che cazzo. Vai, passa. Che cazzo è succed... Oh, paura. Niente bemento. Babbè.